Buongiorno a tutti e benvenuti su un nuovo video di Max Skater. Oggi è la volta di Cabo Wolf King, è la versione 72 volt del precedente Wolf Warrior. Le differenze sono ben poche di questo modello 28 amperi 72 volt perché poi hanno fatto altri aggiornamenti su Wolf Warrior, sempre 72 volt, però hanno cambiato la batteria con una 35 e fatte altre piccole modifiche. Elettronica sempre la stessa, Mini Motors sia centralina che dashboard. Su questo modello ho montato gomme da 110 per poter curvare in modo più estremo, avendo più spalla il monopattino lo possiamo piegare di più. Ve lo do anche come consiglio: montate queste gomme perché sono davvero divertenti, le trovate anche su Micromobility Life, vi lascio il link in descrizione. Velocità massima la casa dichiara a 100 km/h, ora io non sono riuscito a fare 100 km/h, siamo sugli 80 km/h, c'è da dire che anche che avevo un manubrio molto largo, questo fa sì che perdo aerodinamica, quindi c'è da sommare in più 4-5 km. Il manubrio largo è stata una mia scelta per avere più maneggevolezza nelle curve larghe, io non vado sempre a 80 km/h, il manubrio più stretto ci agevola in curvoni stretti, curvoni che possiamo subito fare i cambi di direzione, quindi io non vi consiglio questo larghissimo ma neanche l'originale, vi consiglio una via di mezzo. Punto di forza su Wolf King sono gli ammortizzatori. Sul posteriore non solo abbiamo un grosso forcellone oscillante ma abbiamo anche due molle di supporto. Il grande telaio in alluminio è molto resistente, anche quando stressiamo il monopattino la ciclistica non ne risente. Sull'anteriore abbiamo la forcella con i due steli, anche questa ultra ammortizzata, devo dire davvero ottima. Il monopattino, anche se pesa 50 kg, nei cambi di direzione è molto veloce. La pedana molto larga e spaziosa con il solito tappetino gommato. Il sistema di chiusura è uno dei miei preferiti, massiccio e resistente, non ho mai avuto problemi con queste leve. Su questo modello ho installato una chiave con voltimetro che anche questo articolo trovate sullo store di Micromobility Life. La dashboard è sempre una classica Mini Motors A3. Sul lato destro abbiamo i due pulsanti per attivare il turbo e per attivare il secondo motore. I riser e il manubrio che ho installato ve li consiglio perché vi danno più maneggevolezza nei movimenti. Sul lato sinistro abbiamo il solito pulsante del clacson molto forte, si sente anche a 50 metri, è il tasto delle illuminazioni anteriori e posteriori. La dashboard è molto semplice e intuitiva, abbiamo il tasto per vedere i chilometri effettuati, il tasto per cambiare la velocità e tenendo premuto il tasto mode possiamo entrare in dashboard e cambiare i settaggi. Quali sono cruise control, partenza assistita e col P8 possiamo anche gestire la potenza del monopattino. Wolf King è sicuramente un mezzo divertente con una grande accelerazione ma anche velocità di punta. I problemi che ho riscontrato sono due, un po' come tutti i monopattini che si trovano sul mercato. Il primo è che la forza accelerazione maggiore l'abbiamo sulla ruota anteriore, ma non perché la ruota anteriore corre più di quella posteriore. Il fatto è che noi portiamo tutto il peso sul posteriore, quindi c'è la sensazione che la ruota sgomma e crediamo che la ruota anteriore corre più di quello posteriore, ma non è così. I motori vanno alla stessa potenza e stessa velocità. Il problema è che quando siamo in curva piegati e acceleriamo con turbo e dual motor inseriti, può succedere che la gomma sgomma con il monopattino in piega, non scivola sull'anteriore. Ho fatto una media da 40-50 km/h, non sono riuscito neanche a raggiungere i 100 km di autonomia. Un'elettronica avanzata su un mezzo del genere sarebbe il top, perché poi avremmo un mezzo veloce, ammortizzato al massimo, ma soprattutto che possiamo gestire e controllare le temperature. Io dico sempre, lo consiglio a determinate
persone che ne devono fare un determinato uso. Se dovete andare in pista, se volete andare in giro per sterrati, è il mezzo perfetto. Molto superiore a Boy Ueda e simili. Se guardate uno dei miei video precedenti dove faccio un paragone con Boy Ueda, ma alla fine non è un paragone, quello è un video che vi sta a dimostrare che i 1000 euro che spendete per Boy Ueda sono letteralmente 1000 euro buttati. Quello che invece spendete per il Wolf, spendete soldi per un mezzo che vi può durare di sicuro 1, 2, 3 anni. In descrizione vi lascio i contatti di Micromobility Life per ricevere assistenza, vi lascio anche il link del gruppo Facebook e il link di Telegram per poter entrare nei gruppi e ricevere assistenza in modo veloce. Mi raccomando, iscrivetevi al canale, noi ci vediamo al prossimo video con Max Skater.